Guardate che meraviglia che ho qui Oggi ci facciamo una bella fritturina che è domenica e la fritturina ci sta benissimo Guardate che ho, questi sono fantastici Noi li chiamiamo gobbetti, guardate che belli che sono Stupendi, eccezionali, saranno freschi? Che dite, saranno freschi? Bah, non lo so, amica Una bontà Allora, poi, sono buonissimi, si sente il tartufo bianco dentro, poi Ho due scampetti che sono scappati così, belli anche questi Gamberi bianchi e alicette E poi, infine, che fai? Ti facciamo mancare il carciofo? No, pure il carciofo ci abbiamo, allora Alici, come facciamo? Semplicemente, guardate qua Guardate che bella alicetta, bella, piccola, figlie, buonissime Faccio così, tiro qua la testa e vado così Se poi, quando volete pulirle diversamente, che dovete proprio Levare la spina, si fa così Così, si tira Quando è fresca, fa fatica a togliersi la spina, strappotta la carne Ecco qua, e questa è la ricetta pulita Carciofi, li prendo, già puliti Li taglio a spicchi non troppo alti Perché la frittura sarà velocissima Adesso ho tutto pronto Questi qua non li pulisco, ma li frigo E avete visto che cosa ha fatto? Guardate Guardate Vai, oh! Oh oh! E' ancora vinto Guardate qui Ecco qui, l'olio è quasi pronto Mancheranno 10 gradi Vedete come frigge quando metto la farina? Adesso, incominciamo a mettere i carciofi qua dentro Bagnati, belli così C'è del ghiaccio, c'è dell'acqua, un po' di acqua Metto della farina 00 Metto della farina di riso Così, mescolato un po' così E poi andiamo in questa maniera Facciamo una pastella leggerissima Vedete? È quasi acqua E adesso andiamo in frittura Eccoli qua Che meraviglia, i carciofi, quanto sono buoni i carciofi frigo Eccoli qua Poi Vado con le ricette Così facciamo subito il piattino Eccoli qua Piano piano, mi raccomando, non buttate troppa roba Perché altrimenti la temperatura si abbassa troppo Aspettate un pochettino Eccoli qua Ci siamo Prima le ricette, che sono quelle più veloci Eccoli qua Che buone Che bontà I carciofi Che belli Sentite? Belli, guarda che sono belli Gamberi Gamberi Eccoli qua E andiamo Gamberi Eccoli qua Che meraviglia Che meraviglia Succo di limone Buccia di limone Se no Che facciamo? Ammosciamo il fritto E adesso, signori miei Buona domenica a tutti Che bontà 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 Che bontà